La prima vittima veneta dell'influenza è un 71enne di Albignasego, alle porte di Padova, affetto da alcune patologie croniche molto gravi e deceduto la vigilia di Natale all'ospedale Euganeo. Questa persona però era una persona anziana e noi diciamo a rischio. Cosa vuol dire? Una persona che aveva delle malattie croniche e anche gravi. Dalla storia che siamo riusciti così a capire, lui ha contratto l'influenza e questa ha aggravato le sue malattie già gravi e che non è riuscito a superare. Non si era vaccinato? Da quello che abbiamo verificato non era stato vaccinato né da noi né dal suo medico di famiglia. La vaccinazione antinfluenzale avrebbe attenuato i sintomi dell'infezione, avrebbe permesso al 71enne di superare in modo meno dannoso lo stato influenzale. Quando una persona cardiopatica, una persona diabetica contrae l'influenza, la sua malattia si scompensa. Quindi il vaccino serve per permettergli di superare, non di annullare completamente il rischio, però di superare la malattia. Siamo in pieno periodo influenzale, ma non ancora nel picco, che è previsto per la fine di gennaio e i primi giorni di febbraio. Ad anziani, bambini e malati cronici gravi rimangono pochissimi giorni per vaccinarsi contro l'influenza. Tenete presente che il vaccino ha bisogno di 10-15 giorni per avere effetto. Quindi chi vuole vaccinarsi ed evitare il picco della malattia che abbiamo detto che è a fine mese dovrebbe vaccinarsi entro la settimana prossima.